5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 5 diventa 3, continua 4, in, destra 4 e tornante destro lungo, 50 sinistri, destra sinistra 3, 100 sinistri, sinistra 5 e destra 3, 5 stacca e destra 3 e sinistra 3 e destra sinistra 5 e sinistra 4 diventa 3, attento chiude 2, attento diventa 3 poi chiude 2, questa è brutta brutta 2, in destra sinistra 4, in destra 4, in sinistra destra 4 meno e sinistra 3 lunga lunga, chiude fine rail, in destra 3 chiude, in destra 3 e tornante destro lungo, tornante e sinistra 4 vai, in destra 4 lunga, stacca il cartello e sinistra 3, stacca il cartello, sinistra 3, in destra 4, in sinistra 4, continua 5 e destra 3, 3, in sinistra 3 doppia, chiude il cartello, in destra 2 lunga, chiude, chiude qua, destra 2 questa, chiude, in sinistra 2, 2, doppia, apre, 30, destra 3, in sinistra 4 lunga e destra sinistra 3, piano, destra sinistra 3 questa, e sinistra destra 3, in sinistra 4 e al cartello, attento sinistra destra 2, sinistra destra 2, in sinistra 3, chiude 2 al bianco, chiude 2, in destra 2 lunga, 2, in sinistra 2, e destra 2, meno, questa è meno, in sinistra 4 lunga, attento, chiude 3 meno al bianco, 3 meno, in destra 3 meno, 50 vista, sinistra 2, 2 e, destra 2 e, al rosso, sinistra 3 meno lunga, 3 meno, in destra sinistra 2, destra sinistra 2, 30 vista, destra 4 in, sinistra 4 apre, 30, ponte, destra 2 doppia, ponte, destra 2 doppia, e sinistra 4 chiude, in destra 3 sta stretto, e, destra 2, 2 questa, in sinistra 4 lunga, 50 destra, e, a cartello, stacca, sinistra 2, 2, 50, fine rail, sinistra 2, 30, destra 2, 50, zepre, tornante destro, 50, sinistra 2, attento no, 2, attento no, 50, destra 2 più, 80, stacca, destra 3, in tornante sinistro, destra 3, in tornante sinistro, 100, tornante destro, 50, sinistra 5, 50, destra 3, molto attento, chiude 2 allo spiazzo, questa è quella brutta eh, chiude 2 allo spiazzo, qua 2, e tornante sinistro, e, sinistra 2 più, continua, 5, 80 a vista, destra sinistra 4, in destra 3, destra 3, in sinistra 4, in destra 5, e, no, destra 4, in sinistra 4 doppia, 30, destra sinistra 3, e, destra sinistra 2, in, destra 4, no, destra 4, no, in sinistra 3, in destra 3, lunga apre, 80, sinistra 4, diventa 2, diventa 2, diventa 2, diventa, e, destra 3 più, taglia, 30, sinistra 3, continua 4, 3, continua 4, e, destra 4, e, destra 3, 50, non è questa, 50, sinistra destra 5, e, a rail, sinistra 3, chiude, rail, sinistra 3, chiude, 50, destra 3, continua, 4, in sinistra 3 alla casa, 3 alla casa, e, sinistra 2, 30, destra 3, doppia, chiude, in, sinistra 4, chiude 3, 4, chiude 3, qui alla roccia, 50, destra 5, attento, diventa 3, lunga, chiude la casa, chiude la casa, in, sinistra 5, e, destra 4, attento, no, 30, destra, destra, sinistra, 3, chiude, destra 5, 50, sinistri, zebre, attento, destra 2, stretta, attento, destra 2, stretta, continua, 4, 30, sinistra 3, 50, destri, sinistra 3, doppia, ponte, in, destra 5, 50, destra 4, lunga, 80, sinistra 4, e, alla rotonda, destra 3, in, sinistra 2, meno, lunga, sale, no, 3, in, sinistra 2, meno, lunga, attento agli antitaglio, e, destra 5, 100, destra 4, in, sinistra 5, doppia, sinistra 5, vai, vai, 50, no, destra, sinistra 5, 50, sinistra 4, ai cartelli, diventa 2, lunga, bivio, cartelli, diventa 2, lunga, bivio, 150, cartelli, tornante destro, bivio, tornante destro, bivio, 100 a vista, destra 5, in, sinistra 4, su, dosso, 80, mossi, sinistra 3, chiude, attento che è un mosso di zebra, attento, sinistra 2, stretta, attento, sinistra 2, stretta, e, destra 3, meno, e, destra, sinistra 3, lunga, 50, destra 3, in, sinistra 3, in, destra 4, 80, destri, sinistra 5, in, destra 5, 50, cartello, destra 3, e, attento, sinistra 2, meno, attento, sinistra 2, meno, e, destra 3, meno, lunga, e, sinistra 4, in, destra 3, lunga, destra 3, lunga, in, sinistra 5, e, sinistra 3, in, destra 3, 30, sinistra 4, doppia, vai, 100, destri, ok, sinistra 3, in, sinistra 3, in, sinistra 3, in, sinistra 3, in, sinistra 3, 20, sinistra 2, chiude, ok, buona dai, Grazie.